Tu non sai, di Alda Merini, tu non sai, ci sono betulle che di notte levano le loro radici e tu non crederesti mai che di notte gli alberi camminano o diventano sogni. Pensa che in un albero c'è un violino d'amore, pensa che un albero canta e ride, pensa che un albero sta in un crepaccio e poi diventa vita, te l'ho già detto. I poeti non si redimono, vanno lasciati volare tra gli alberi. Come usignoli, pronti a morire.